Una bellissima partita, il Napoli ha sprecato molto però doveva concretizzare meglio perché partite come queste si possono anche pareggiare ed è un peccato quando è dominato per tutti i 90 minuti, però un buon Napoli speriamo che anche per il proseguire il campionato vada bene così. Una bellissima partita, De Kuzman ha mangiato un sacco di gol, ce l'aveva usato sulla coscienza se il Napoli pareggiava, grande Napoli comunque. L'obiettivo è Napoli, il terzo posto è suo, solo il terzo posto secondo me può fare perché poi è tutto calcolato, la Juve è il primo, Roma è il secondo e Napoli è il terzo. Sembra Forza Napoli, vengo da Roma, sembra Forza Napoli. Bella partita veramente, doppietta di Guain mi fa molto piacere, Forza Napoli sempre. Bella, bella partita, poi il Genova è pure una buona squadra. Forza Napoli, Iguain mi si pezza in fronte. La partita è stata bella, però con tante azioni da rete, ma alla fin fine abbiamo vinto solo grazie al rigore che ci ha concesso l'arbitro, anche se ci stava tutto quanto, però giustamente potevamo chiuderla prima, già al primo tempo. Ciao! Abbiamo vinto, questo è l'importante che abbiamo vinto, dovevamo vincere il primo tempo 4-0. Peccato che abbiamo, che De Guzman non ha segnato, si è mangiato un gol, ma bellissimo ricordo di Iguain e bellissimo altro gol. Forza Napoli! Bellissima partita! Partita sofferta ma bella. E l'albito si è giocato forte la vittoria del Napoli. Ma abbiamo sofferto troppo perché non esiste, dovevamo fare tre gol nel primo tempo, assurdo, assurdo. Partita giocata bene, però abbiamo fallito parecchi gol, non si può, non si può, non si può. Buonissima serata, grande sportività, una bellissima partita, però un po' ingenue, bisogna essere un po' più scaltri. Forza Napoli! Forza Napoli! Forza Napoli! Il Napoli ha giocato una bellissima partita, ha fatto due bei gol Iguain. Forza Napoli! Io, io, forza Napoli! Sì, per questa mattina il Napoli ha giocato tantissimo, è stato molto bene, però il Napoli è un po' di guida, però se devo andare in Bocatiana, sempre con questo, ma te li ciocano, è figlio di puttana! Votate ragazzi! Ciao! Forza Napoli! Siamo in Bocatiana! Ciao!